All'ombra di Santa Giustina della Basilica del Santo, simboli della Chiesa padovana, che da sempre le sostiene nella loro battaglia, le commesse di tutto il Veneto, i loro mariti, figli, fidanzati, genitori e suoceri, domani mattina festeggeranno la giornata europea per le domeniche libere dal lavoro. Ma sarà una festa a metà. In Prato della Valle a Padova si prevedono infatti più i parenti delle commesse che le dirette interessate. Vogliamo ricordare che il TAV ha detto alle donne che devono andare a lavorare di domenica, le ha costrette, perciò adesso non ci sono più altri chance, non possiamo proclamare uno sciopero alla domenica, perciò mentre le mamme andranno a lavorare noi invitiamo i papà con i nonni, i figli a venire qua in questa piazza, Prato della Valle. Nel luogo simbolo del relax domenicale dei padovani, dalle 9:30 verranno offerti spuntini e ombre, ci saranno gare di pattini per i bambini, pedalate, spettacoli di giocolieri. Mancheranno le donne, costrette al lavoro. CGIL, CISL e UIL puntano a sensibilizzare cittadini e consumatori di tutto il Veneto. Questa domenica patrocinata dal Comune e anche da Confesercenti e da Confcommercio che sanno benissimo che una cosa è qualche domenica aperta per cercare di vitalizzare il centro storico e una cosa è l'indiscriminata apertura domenicale che non è di regalo a nessuno se non alla grande distribuzione. La lotta delle commesse da lunedì proseguirà con il ricorso degli avvocati alla Corte Costituzionale. Il tavolo della trattativa deve essere regionale, ribadiscono i sindacati, altrimenti ci potrebbe essere un'altra domenica di festa e protesta come quella di domani, perché è il loro slogan: la domenica non ha prezzo.